Ciao a tutti amici e amiche delle Monster Eye Come promesso, oggi vi faccio la recensione di Laguna Blu Ok Ha gli occhi verdi Un trucco formato dai brillantini Dal mascara Dalla matita Un ombretto viola Un eyeliner Azzurro Un ombretto rosa e azzurro Ok Poi ha il rossetto rosa Ha i capelli biondi ondulati Con le mesh azzurre E ha una fascia qui elastica Nera come un fiore Poi ha Qua un top nero Con i ricami rosa e celeste Sopra ha un velo Brillantinato celeste E qua ha dei merletti A forma di onda Rosa Ok Ha la pancia nuda Un braccialetto A tentacolo rosa E ha dei pantaloncini neri Sempre come con i ricami della maglietta Ok Poi ha le branche che si tolgono E il bario Che è a strisce squamate E con lo sfondo nero Grappiato con i vortici Ok E ha le scarpe da circondato il piede con una onda Infra dito a onda E il tacco a onda Alla mia prossima E la mia prossima Recensione Che sarà Quella Scusate Gli orecchini Che sono A polipetto rosa Morto Ha attaccato una catena E qua Ha attaccato una catena Un simbolo marino Azzurro Ok La mia prossima Recensione Sarà Sugli oggettini Di Laguna Blu Ciao Ciao